Quest'uomo ha buttato 800 milioni di dollari nella spazzatura e sa esattamente dove sono. Non è una leggenda metropolitana. È successo davvero, a Newport, nel Galles. E la parte più assurda è questa. Chiunque può vedere quei soldi, in tempo reale, anche tu. Ma nessuno può toccarli. Per 12 anni ha combattuto contro tutti per riprenderseli. Ha perso. Questa è la storia di James Howells e del tesoro che respira sotto una discarica. Alla fine capirai perché non potrà mai andare a prenderli, nemmeno comprando la discarica intera. Febbraio 2009. Bitcoin esiste da poche settimane. Non vale quasi nulla. È un esperimento per pochissimi. Nessuno ci scommette niente. James Howells è un informatico gallese, uno di quei pochissimi. Di notte lascia acceso il laptop, la macchina risolve calcoli e riceve in cambio monete digitali. Si chiama mining. Il portatile si surriscalda. Lui lo lascia lavorare. Quando si ferma ha accumulato 8.000 bitcoin. Valore dell'epoca? Pochi spiccioli. Salva le chiavi del portafoglio su un hard disk e se ne dimentica. Agosto 2013. Pulizie di casa. In un cassetto ci sono 2 hard disk, identici. Uno è vuoto, l'altro contiene l'unica copia delle chiavi, l'unica al mondo. Il disco sbagliato finisce in un sacco nero e il sacco finisce qui. Discarica di Docksway, periferia di Newport. Per mesi Howells non se ne accorge nemmeno. Poi le notizie iniziano a parlare di Bitcoin. Il prezzo sta esplodendo. Corre a controllare il cassetto. Il disco che resta è quello vuoto. Da quel momento James Howells sa 2 cose. Dove sono i suoi soldi e che non può toccarli. Fermiamoci un secondo, perché qui c'è il cuore di tutto. I Bitcoin non stanno dentro il disco. Vivono sulla blockchain, un registro pubblico, visibile da chiunque. Il disco contiene solo la chiave per spenderli. Senza quella chiave i soldi restano congelati, per sempre. Howells chiede al comune il permesso di scavare. La risposta è no. Sotto i rifiuti ci sono metano, amianto, percolato. Scavare è pericoloso. Lui non si arrende. Anzi, questa storia diventa la sua vita. Questa battaglia, dirà alla BBC, è il mio lavoro a tempo pieno. Trova investitori, ingaggia esperti, prepara un piano da film, droni con intelligenza artificiale, escavatori robotici. Tutto a sue spese. Nel 2021 offre al comune 72 milioni di dollari dal recupero. La risposta è ancora no. In 12 anni il comune non cambierà mai idea, nemmeno una volta. Howells giura di sapere in quale settore si trova il disco. Un'area da 100.000 tonnellate, su un totale di oltre 1,4 milioni. Una stima del settore calcola le sue probabilità di ritrovarlo. 1 su 902 milioni. Ma quando là sotto ci sono centinaia di milioni, anche l'impossibile sembra ragionevole. E allora Howells gioca l'ultima carta. Fa causa. Chiede 495 milioni di sterline al comune di Newport. Si difende quasi da solo, aiutato da un'intelligenza artificiale. 9 gennaio 2025. L'Alta Corte respinge tutto. Nessuna prospettiva realistica di successo. E la motivazione è gelida. Ciò che entra in discarica appartiene al comune. Non conta di chi era, non conta quanto vale. Marzo 2025. La Corte d'Appello rifiuta perfino di esaminare il caso. Howells annuncia ricorso alla Corte Europea dei diritti dell'uomo e il comune intanto gli presenta il conto. 117.000 sterline di spese legali. Poi arriva la mossa che chiude la partita. Il comune sigilla la discarica, per sempre. Sopra quella montagna di rifiuti costruirà un parco solare. Howells tenta l'impossibile, comprare l'intera discarica. Nessuna risposta. Agosto 2025. Dopo 12 anni di battaglie, si arrende. O quasi. Annuncia una criptovaluta garantita dal suo tesoro intoccabile. E nel 2026 è attesa una docuserie sulla sua storia. Resta una domanda, ed è enorme. Cosa significa possedere qualcosa? La sentenza lo dice senza giri di parole. Howells non ha perso i suoi bitcoin. Ha perso il mezzo per accedervi. I bitcoin sono suoi. Il disco è del comune. Il risultato è il nulla. Oggi quegli 8.000 bitcoin valgono circa $500 miliardi. Al picco hanno superato gli 800 milioni. Il valore sale e scende sotto gli occhi del mondo. Come un tesoro che respira.
Da questa storia porta a casa una cosa sola. Fai oggi una copia delle cose che contano. Pensa, decidi, agisci. Forse un giorno la Corte europea gli darà ascolto, forse no. Ma intanto, a Newport, i pannelli solari coprono la montagna di rifiuti. Sotto da qualche parte c'è un hard disk e i bitcoin sono ancora lì, visibili sulla blockchain, da chiunque, per sempre.